La mia cava di marxport All'inizio è ancora Guarda qui, non è molto affacato Io sono un zofagissimo E io sono un zofagissimo Chi è un uomo ma non ci può un bello mai ma non ci può fare ma non ci può fare ma non ci può fare Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Eccolo, Daniele c'è, Daniele c'è, eccolo ragazzi, eccolo. Oh, fuma, fuma, che fuma, la bombazza. Ragazzi, lascia la polvere dietro. La polvere. Ragazzi, vedete, ecco Max che scende a full gas. Ecco Max, ecco Max, ecco Max. Che vola ragazzi, vola. Diccio, non dà paura. Ragazzi, siamo sempre noi, solo noi, sempre noi. Ragazzi, dalla montagna vediamo sempre il mare, non è sempre il mare? Il mare è sempre lì. Un saluto a tutti, buona Pasqua a tutti. Sampato Santo. Sampato Santo, ragazzi. Sampato Santo in MTB. Ragazzi, come dicono queste parti, siamo aiuti e siamo venuti. E quanta ragazzi che abbiamo avuto a Falciano del Massico.